Ragazzi, state calmi che con questa storia della marcatura sui nostri droni che li renderà illegali entro fine anno, state andando tutti nel panico, con alcuni che vogliono svenderli, quasi buttarli. Oddio, magari è una buona occasione per chi compra, ma ne parliamo tra un attimo e c'è il panico totale. Ragazzi, respirate, state calmi e parliamone insieme. Ma prima di farlo, ragazzi, vi invito come sempre ad entrare nel mio canale Telegram ufficiale TechBestDeals, che proprio ieri si è aggiornata alla sua versione premium e quindi avrete ancora più contenuti rispetto al passato e meno pubblicità. Trovate il link qui sotto in descrizione del video. Ogni giorno centinaia di offerte, coupon, gift card, regalini, segnalazioni di nuovi video e tantissimo altro. Entrate, ci siamo già oltre 30.000. Grazie a tutti. Ma ora, ragazzi, veniamo al punto cruciale del video. Cosa sta succedendo? Ve la butto giù facile. Da fine 2023 tutti i nostri attuali droni non dotati di un piccolo bollino sulla loro scocca, non dico che diventeranno illegali, ma avranno molti più vincoli, molte più limitazioni rispetto ad oggi. Ora, calma, non sto dicendo, nessuno lo sta dicendo, che droni come il DJI 2, come il Mini 3 Pro, come il Mavic 2 Pro, il Parrot Anafi diventeranno da un giorno all'altro obsoleti, da buttare, da svendere. Assolutamente no, ragazzi. Significa che ci saranno più accorgimenti da prendere, ma il consiglio più importante è sempre solo uno: volare, accendere il cervello prima del drone. Perché, ragazzi, parliamoci chiaro, a meno che voi non voliate per fini professionali, e in questo caso cambia tutto, è un altro discorso, per volare il fine settimana sul mare, sul campo di patate, per farsi un selfie al volo, letteralmente, non dobbiamo farci tutte queste seghe mentali. Ci abbiamo ironizzato sopra per tanto tempo, abbiamo volato per anni come pirati dell'aria e ci è piaciuto farlo, aggiungerei. Ora ci stiamo spaventando per un bollino sui nostri droni. Continueremo a volare come abbiamo sempre volato, perché di controlli, ditemi voi quanti ne avete avuti da presunti ispettori deputati per farlo. A meno che voi non vogliate sul Colosseo, sull'aeroporto, su zone militari, su zone molto sensibili, in questo caso ovviamente ve la cercate, i controlli sono sempre molto pochi. L'importante è volare in sicurezza, la propria, quella del proprio drone e quella di chi si trova sotto al nostro drone. Che poi, ragazzi, per come funziona la legge, che è giustissimo rispettarla, non sto dicendo il contrario, e attenersi ad essa e le regolamentazioni del paese in cui viviamo, magari tra 2 anni esce fuori una nuova legge, una nuova regolamentazione, un nuovo bollino che i vari costruttori dovranno appiccicare sul loro drone, e di punto in bianco tutti i droni usciti da oggi a 2 anni diventeranno nuovamente obsoleti e da buttare. Mi sembra che possiamo stare dietro a queste leggi e spendere 1.000 euro ogni 2 anni per un drone? Beh, secondo me assolutamente no. E voglio concludere con la ciliegina sulla torta, in quanto sto già ricevendo delle segnalazioni, perché si avventano subito sull'occasione. Sto ricevendo anche delle richieste di sponsorizzazione per dei corsi che permetteranno dal prossimo anno di volare anche in assenza della marcatura in questione, come se non ci fosse nessun problema. Il problema c'è però, ed è che questi corsi costano dai 500 ai 1.000 euro, spesso anche qualcosina in più. Ora, ovviamente ognuno spende i suoi soldi come vuole, ci mancherebbe altro, però per me, almeno, spendere cifre del genere per volare la domenica sul campo di patate mi sembra follia. Ditemi voi. E ditemi voi proprio cosa ne pensate, lasciando un bel commento qui sotto, parliamone insieme. Se pensate che il mio pensiero sia condivisibile, lasciatemi un bel like per supportarmi e iscrivetevi al canale, siamo già oltre 90.000. Grazie a tutti, questo è tutto, vi saluto e vi do appuntamento al mio prossimo video, sempre qui vogliate, sempre qui su Addicted to Tech. Buon volo a tutti. Ciao ragazzi.